tutti e Ciao a tutti e bentornati sull'Ernamo. Per capire il significato di una frase è spesso necessario comprendere il ruolo che svolge ciascun elemento che la compone. In questo video, pertanto, parleremo dell'analisi logica usata per individuare le funzioni che svolgono i diversi elementi all'interno della frase: soggetto, predicato, complementi e così via. Non si tratta quindi di analizzare le parole della frase una per una, come avviene nell'analisi grammaticale, di cui vi abbiamo parlato in un'altra lezione, e se volete vederla vi abbiamo lasciato il link qui in alto nella card o giù nella descrizione, ma di analizzare le parti di cui la frase si compone, che possono quindi essere formate anche da più parole. Prima di entrare nel vivo dell'analisi logica, dobbiamo chiarire che in una frase o proposizione, come è chiamata la frase in analisi logica, ci sono alcuni elementi fissi, imprescindibili, che non possono mancare, e altri elementi che aggiungono informazioni e precisazioni al nucleo della frase, ma che sono facoltativi, cioè possono esserci oppure no. Gli elementi fissi sono il soggetto e il predicato. Gli elementi facoltativi sono i complementi, gli attributi e le apposizioni. Vediamoli tutti nel dettaglio partendo dagli elementi fissi. Il soggetto è l'elemento di cui il predicato, costituito dal verbo, esprime qualcosa. Il soggetto può indicare la persona o la cosa che compie l'azione, la persona o la cosa di cui viene espressa una qualità, la persona o la cosa che subisce l'azione. Il soggetto può essere un sostantivo, proprio o comune, un pronome o sottinteso. Quando è un pronome, ma non è necessario renderlo esplicito perché è scontato o già noto all'interlocutore. Il predicato è l'elemento che dice qualcosa a proposito del soggetto: chi è, com'è, cosa fa, cosa subisce. Il predicato può essere nominale, ossia formato dal verbo essere, chiamato copula, più un sostantivo o un aggettivo, chiamato nome del predicato, oppure formato da un verbo copulativo, cioè un verbo che non ha un significato da solo, ma ha bisogno di un aggettivo o di un nome per assumere un significato compiuto, come sembrare, diventare, dire, chiamare, soprannominare, nominare, eleggere, ritenere, giudicare, più un sostantivo o un aggettivo, chiamato predicativo del soggetto. Ma il predicato può anche essere verbale, cioè formato da un qualsiasi altro verbo che non sia essere o un copulativo. Fatte queste precisazioni sugli elementi imprescindibili e fondamentali, possiamo passare ora agli elementi facoltativi. Il complemento arricchisce e completa il contenuto della frase, dando informazioni aggiuntive. Purtroppo ci sono davvero tanti complementi, ma per fortuna è generalmente possibile riconoscerli attraverso una domanda. Complemento oggetto risponde alla domanda chi, che cosa. Complemento di specificazione risponde alla domanda di chi, di che cosa. Complemento di termine risponde alla domanda a chi, a che cosa. Complemento d'agente per le persone o complemento di causa efficiente per le cose rispondono alla domanda da chi, da che cosa. Complemento di causa risponde alla domanda per quale motivo. Complemento di fine risponde alla domanda con quale scopo, con quale fine. Complemento di mezzo risponde alla domanda per mezzo di chi, per mezzo di cosa. Complemento di compagnia per le persone o unione per le cose rispondono alla domanda insieme a chi, insieme a che cosa. Complementi di luogo. Stato in luogo risponde alla domanda dove, in che luogo.
Muto a luogo risponde alla domanda verso dove, verso quale luogo. Muto da luogo risponde alla domanda da dove, da quale luogo. Muto per luogo risponde alla domanda per dove, per quale luogo. Ah, piccola parentesi, se vi piacciono le nostre magliette vi ricordiamo che potete acquistarle nel nostro negozio online, l'Ernamo Collection. Il link è nella descrizione. Riprendiamo con il video. Complemento di origine. Risponde alla domanda da chi, da che cosa, da dove. Complementi di tempo. Tempo determinato risponde alla domanda quando, in quale momento. Tempo continuato risponde alla domanda per quanto tempo. Complemento di paragone. Risponde alle domande più meno di chi, più meno di che cosa, come chi, come che cosa, quanto chi, quanto che cosa. Complemento di modo risponde alla domanda come, in che modo. Complemento di argomento. Risponde alla domanda di quale argomento, a proposito di chi, a proposito di che cosa. Complemento di qualità risponde alla domanda con quali qualità, con quali caratteristiche. Complemento di materia. Risponde alla domanda di quale materiale. Complemento di età risponde alla domanda a che età, di quanti anni. Complemento di limitazione. Risponde alla domanda in quale ambito, entro quali limiti. Complemento di vantaggio e svantaggio. Rispondono alle domande a vantaggio di chi, a vantaggio di che cosa, a danno di chi, a danno di che cosa. Complemento di colpa e pena. Rispondono alle domande di quale colpa, per quale colpa, a quale pena, con quale pena. Complemento di abbondanza e privazione. Rispondono alle domande di cosa abbonda, di cosa è privo. Complemento di denominazione. Risponde alla domanda di quale nome. Complemento partitivo. Risponde alla domanda tra chi, tra che cosa. Complemento di allontanamento. Risponde alla domanda da chi, da che cosa, da dove. Gli attributi non sono altro che aggettivi uniti a un sostantivo, i quali in analisi logica prendono questo nome. Possono svolgere la funzione di attributo gli aggettivi di ogni specie, qualificativi, dimostrativi, interrogativi, numerali, eccetera. Le apposizioni, invece, sono quei sostantivi che si uniscono ad altri sostantivi per determinarli e precisarli meglio. Si possono riferire al soggetto, al nome del predicato o a un complemento e possono essere semplici, ossia costituite da una sola parola, o composte, ossia costituite da due o più parole. Ora non ci resta che darvi solo qualche altra piccola indicazione e poi potremo finalmente esercitarci con l'analisi logica di alcune frasi. I verbi servili, dovere, potere, sapere, volere, e i verbi fraseologici, cioè tutti i verbi che, oltre ad avere un significato proprio, possono accompagnare un verbo di modo indefinito, come fare, lasciare, stare per, sforzarsi di, provare a, cercare di, formano un predicato verbale unico con i verbi che seguono. L'articolo fa tutt'uno con il nome che accompagna. Le congiunzioni, gli avverbi e le esclamazioni vanno solamente definiti come tali. Alcuni avverbi possono essere usati anche come complementi, soprattutto di tempo o di modo. In questo caso è opportuno precisare che si tratta di avverbi e dire quale complemento rappresentano. Il pronome relativo va scomposto per capire che funzione logica assume. I pronomi diretti e indiretti e le particelle ci e ne vanno studiati attentamente per capire a quale complemento corrispondono. Bene, adesso analizziamo 5 frasi insieme. Comparirà una frase per volta sullo schermo. Passeranno 5 secondi e poi ci saranno le soluzioni.
Quindi, se volete mettervi alla prova e cimentarvi per vedere se avete capito quanto spiegato, mettete pausa al video non appena compare la frase e fate ripartire il video solo dopo aver finito di analizzarla. Via! Com'è andata? Già, non è proprio così semplice, però non vi preoccupate perché vi servirà solo un po' di pratica e poi vedrete che le cose verranno da sé. Se invece volete continuare ad ampliare le vostre conoscenze linguistiche, allora dovete dare un'occhiata alla nostra video lezione sull'analisi del periodo. Trovate come sempre il link qui in alto nella card o giù nella descrizione. Oppure potete andare sul nostro sito www.lernamo.com dove troverete una marea di video lezioni di grammatica e cultura italiana dove potrete anche esercitarvi con alcuni esercizi automatici. Sì, oppure non dimenticate di seguire Lernamo anche sui social, su Instagram, su Facebook e su Twitter per tanti altri contenuti extra. A presto!